Grand Cavalier Ragazza qua Uiii uii Piango Animali animali Bentornati in questo nuovissimo video Sono tornate le due contro due Quindi subito ho preso la pala al balzo Per fare dei video insieme a Ciccio Mi raccomando per tutti gli amanti e sostenitori di Clash Royale Lasciate un bel mi piace, un bel commento Magari consigliateci dei deck per il prossimo video E buona visione Buona tutti ragazzi e ragazze sono Anima e bentornati in questo nuovissimo video Sono tornate finalmente le due contro due Quindi ospite Eciazionale oggi Ciccio Gamer qua con noi Signori Siamo pronti a spaccare con le due V2 ragazzi Siamo pronti quindi subito Lasciate più di due like 200.000 Facciamo una via di mezzo dai Facciamo 30.000 Più o meno una via di mezzo 30.000 video Prossimo video sempre nelle due V2 con Ciccio Sono usciti un sacco di video anche sul suo canale Dovranno uscire comunque in questo periodo Esatto Non perdeteveli Passate al suo canale Oggi prima di partire Ma che lo so che te sei carico Ma prima di partire Volevo far vedere un attimo i tre mazzi Che ho preso la top 10 Volevo appunto usare in queste tre partite insieme Ovviamente punteremo a vincere tutte Ovvio Ovvero è questo qua con il golem E con l'estrattore Poi useremo questo con lo grai del razzo Il mini pecca E poi utilizzeremo come ultimo Barile Goblin Razzo Bucciatore Fornace C'è un po' di tutto questo qua Non so come cacchi giocano Guarda Barile Goblin mi sta particolarmente simpatico ultimamente Non so perché Però E invece da parte di Ciccio Ci fa questo gran favore Visto che lui è riuscito a vincere il Gran Cavaliere Giocherà con il Gran Cavaliere Mamma mia ragazzi Il Gran Cavaliere Mamma mia Io l'ho soprannominato così Sì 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 Io direi che possiamo scendere in battaglia E vedere cosa può succedere Vai ti invito Ho mandato l'invito Perfetto Andiamo Oh occhio ci abbiamo contro il gente di livello 13 Te lo dico subito Oh Ai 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 Ok Attenzione Oh Ma come ha fatto Come ha fatto Ha premuto subito sullo schermo lo sai No è un gran fio di b***a Eh lo so Io devo mettere giù l'estrattore per forza Vai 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 Io Almeno carichiamo Vabbè che comunque Può aver fatto tutto quello che gli pare Facciamogli vedere che siamo scarsi Occhio di che qua c'è parecchia roba E incomincia ad essercene Va bene Gran Cavaliere Va bene va bene vai buttiamo Ti inizio a buttare tutto dietro dietro il Gran Cavaliere Vai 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 dai cattiveria De cattiveria Oh quanta roba c'ha lì No è parecchia Serve assolutamente una fireball o qualcosa di No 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 ma in realtà In realtà guarda che No beh siamo In realtà si non l'abbiamo fatto Infatti in realtà non l'abbiamo fatto così schifo No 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 Quel draghetto Ma quanto Si guarda quell'arciere guardalo Mamma mia bella Ecco abbiamo recuperato Adesso c'è il golem Buttalo davanti alla torre Appena davanti Mamma mia finalmente scende in passerella il nostro piccolo golem Piangi Piangi bravo Che non sei altro Questo può essere un piccolo problema Direi Ma ti dirò No Dici no Sì può essere come non può essere Dai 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 picchia tutto Picchia tutto Adesso volevo buttare Se riuscivo a mettere il bosca Lo scendi in campo boscaiolo Che facciamo un po' di cose buone Vedi che pure loro Sono sputatore Boscaiolo sotto torre Sono danni Porco giuda Porco giuda Meno male Sono danni Loro sai che c'è Stanno giocando male Perché stanno utilizzando tantissimo Elisir No Gli sputatori Vai difendi tu là Bravo Basta non tirare più niente No vabbè io ho voluto mettere anche quello Eh ok ma non volevo prendere troppi danni Vai va bene Mamma mia che stai facendo lì Mamma mia il gran cavaliere Lascia perde Non ne parliamo perché veramente il gran cavaliere Adesso io Un baby dragon là sarebbe fantastico Allora tieni te lo regalo guarda Proprio per te eh Grazie Proprio perché ti voglio bene Ma se facessi un così Vai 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 che mi piace Vai che mi piace Vai che mi piace assai Mi piace davvero tanto Ti è piaciuto eh Ti è piaciuto Se c'è il golem tiralo in mezzo alla mischia Eh no no Non c'ho voglia di ronto Gran cavaliere Che bello Occhio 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 a quella a fare lì Sì sì ce la facciamo Ce la facciamo Ma sai che ti dico Mo ti aiuto un po' con mega sgherro Vai Io c'ho E ti do anche una mano con lo strigone Guarda qua Guarda qua E spam Pam Pam C'è più nessuno Ciao bello È andata ragazzi Non c'è più nessuno ragazzi Solo non si vedono I due Dai tira la fulmine C'è l'anzi No guarda faccio così Ce l'ho ce l'ho ce l'ho Va bene Vabbè L'avevo messa pure io L'avevo messa Va bene Ragazzi Ui ui Piango questi Vabbè Oh è andato bene Molto bene come primo video C'è come prima partita Molto bene Assolutamente Sfogliamo pagina Andiamo nel nuovo mazzo da battaglia Con log rider Il razzo E il mini pecca Andiamo Livello 12 adesso contro Beh però Significa che comunque son bravi C'è pulse Direttamente a rainbow six E huge gorilla Grossi gorilla Tira log rider a sinistra Vai Buttato Buttato E metto anche Fai niente Mini pecca Vai Mamma mia E in realtà non è che è andata Questa che ho fatto una cazzata Eh sì No Eh sì Va bene così Purtroppo Tu qui razzi o che fulmini Diciamo che Io sto aspettando che mettano qualcosa di in realtà interessante Perché io Ah c'hai tronco no? Sì Ah spesso Uno Prese tutti Va benissimo Vabbè Hai capito Con la scorreggiata si è capito tutto Si è capito Va bene In realtà non siamo E allora scusami E allora bastava dirlo Molte seguo Quando scende fa così il gran cavalier C'è posso fare niente Acchio Occhio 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 Aia Aia Diciamo che loro hanno l'inferno che veramente È un problema quella È un problemone Molto grosso problema Brava così Mettiamo giù Greta Menchi con l'arco Esatto Io e Greta Menchi perché quando c'avevo capelli rosa pure io Cerco di fargli dare meno hit No Hit incredibili Che schifo Hit più potenti proprio No No Ok Attacca Attacca Io attaccos Attaccos Ma qua secondo me sono Cazzi Pericolosi No vabbè Ma come ha fatto Ci ha affritto quella torre inferno lì Che c'ha asteroide addosso Porca miseria veramente E questo è un problema Perché tanto Allora Calcola che la torre di si destra L'abbiamo persa Quindi non difenderla No no Infatti dobbiamo andare direttamente di là Dobbiamo andare Sì Vai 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 Dai supportiamo l'attacco De cattiveria Vai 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 così Ok va bene Io ho messo giù tutto eh Cioè quello che potevo ho messo giù Vai così No bravo Marca miseria Raga qua è Qua è durissima sta partita Ma molto dura Mamma mia Bravo Eh diciamo che dovevi mandarla un po' più sotto Eh sì Non c'ho Eh C'ho il tempo di reazione un po' Un po' lento Però vabbè No Veloce Veloce Vai corri Vai a Gregerino Ti prego Eh niente Vai vabbè Com'è che è sta roba che tutte le partite che vincono che si perdono tutti piangono qua Ma che è questo gioco Ah ma io ne so questa è una cosa un po' particolare Come le cipolle devono vedere il Clash Royale Il razzo non l'hai mai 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 tirato È vero è vero Mai tirato Adesso proviamo con l'ultimo mazzo quello col bocciatore Le frecce anche qua la razzo Oh cacchio Oh cacchio Oh cacchio Si fa si fa si fa Ok va bene va bene È buono in realtà sai Eh lo so Io tengo le frecce Guarda lì che armata che è arrivata Amo lì Eccomi Fa niente è buono comunque Va bene Uh va bene Guarda guarda lì Che ti arriva a faccia Pum Bene Io voglio supportare il bocciatore sinistro Sì anch'io perché guarda che gli arrivavo in testa Allora e baggio Eh ma certo siamo sfigati però eh Bene vabbè Vabbè però qua Ci stanno sfidando E me la piango anch'io Con calma adesso ripartiamo Mettiamo anche una fernacina Bravo Iniziamo a non prendere le hit importanti magari dal domatore Bravo Un po' fastidio Forse la dovevi tirare leggermente più centrale per non prendere le hit Ma non ti preoccupa Mo il bocciatore io lo tengo appena arriva il coso Lancio il bocciatore Alla calcola che ci stiamo caricando un sacco di truppe in giro Io provo a splittare l'attacco Occhio le frecce Scusi Voglio splittare l'attacco Voglio splittare Sì sì va bene va bene Perché almeno E adesso buttiamo il barile goblin Adesso serve il barile goblin Adesso A sinistra abbiamo fatto un sacco di danni Sì ma infatti è giusto così Bisogna splittare un po' Gran cavalier Oddio Vai Occhio all'oggrider Non stare attenti eh No le faccio io qua Boom Via Gran cavalier purtroppo Gran cavalier ci è salutato Allora sai che ti dico Io faccio così se riesco Sì sì bravo bravo Ce l'hai fatta Ce l'hai fatta Ce l'hai fatta Va bene Allora sai che ti dico La madonna anima Quanto cattivo vuoi andare Aspetta eh Qua prendili però eh Qua aiutami Aiutami Gran cavalier Aiuta che forte Sto andando all'arrembaggio No Porco ciuta No che sfiga No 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 che sfiga Che stai su No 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 Mirko non ci sto L'ultima No neanche io Va l'ultima qua che Se no ci stiamo Ragazzi sto gran cavalier Bisogna un po' No finalmente hai messo un deck Eh sì un deck decente Finalmente hai messo un deck Che combacia bene col mio Vai così Andiamo all'attacco Un po' da qua Un po' di là Vai Va bene Va bene Io faccio partire un mega sgherro da sotto Aspetta Preferisco fare così Va bene va bene va bene Ah hai capito Fulmine secondo me Eh no ma esagerati Siamo sopra di elisir di tanto Allora sai che ti dico Bravo Vai con quello Poi pongo il fiera Quando quello sta là davanti Adesso che ho il deck girato bene Lasciamo per Ah ok va bene Ti penso io col groncopoli Va bene va bene Allora io vado di là eh Sì sì Allora sai che ti dico Il minatore pure Così arriva di tutto Prova a usare Vediamo se c'è una fulmine pure Sto schifo qua Non ce l'hai la fulmine No ma di là è andata Torre Non ce l'hai Ciao bello Facciamo le frecce ma non le ho utilizzate Potevamo buttargliela giù Ma secondo me Ma intanto ormai è giù Ormai è giù Basta una palla di fuoco penso eh Se questo qua non ci tira lo gradio Perché è una cosa peggio Eccolo Eccolo lì Eccolo lì Eccolo lì Ok va bene Va bene E' andata Anca Aia Mamma mia che dolore E' andata abbastanza bene Va bene così Purtroppo c'ho il pecca potenziale No mi hanno fatto fuori il coso Ma porca miseria Un mini pecca T'ha tirato giù il gran cavalier Ma che è Eh si Ricorda di tirar giù l'altra torre di là Che se no Si è quella più avanti Caro mio Quella più avanti ci possiamo Odino Odino Adesso arriva di nuovo la seconda guerra mondiale C'è pure l'extra elisir qua Ciao bello Fidiamo Vai così No no E vabbè No qua allucinante Fa niente Fa niente Ma che è Ma che c'abbiamo contro Mandrake No No vai vai Bravo così Vai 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 Eh mo ce la dobbiamo gesti Veramente ce la dobbiamo gesti bene Allora io direi di lanciare qua Ma schino Vai vai Siamo qua Bravo bravo Eccolo Questo mi piaceva Questo mi è piaciuto Andiamo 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 che l'hanno sprecata L'hanno sprecata È il momento buono Vai così distruggi di tutto Mamma mia Forse ce la stiamo provando a casa Forse ce la portiamo Eccola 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 lì Eccola Eccola Mamma mia E vai di balletto Po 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 Animali animali Per questo video abbiamo usato un po' di deck diversi Per cercare di rendere il video un pochettino più bello È andata comunque bene Anche se è andata anche un pochettino male Ringrazio comunque Mirko Trovate il suo canale in descrizione Mi raccomando Bella Vi potete iscrivervi al centro Guardate altri video bellissimi delati Noi ci si becca Ad un prossimo video Com' Mirko Stay angry Stay animals Ciao